Sono meglio di zero, visto che Rocco oggi in quattro partite ha fatto zero kill, sono meglio comunque due Vai, Rocco, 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 zero kill in quattro partite Tuo padre è zero capelli, taci Zero kill in quattro partite, non ci credo manco se Ragazzi, saluta me e me tu, credi furbi Tuo padre è zero capelli, zero capelli, taci Mamma Rocco, non l'ho trovata questa Porca puttana, Rocco mi fa spazzare un divolo Tuo padre è zero capelli, taci E' un attimo che devo trovare, una foto di un nano che ride, per favore Allora, per... allora, Pierluigi Pierluigi, Dio, carai Andiamo a dismetterla Basta, Dio E io l'ho visto in... i cigliosbordami Ma lei sta a fare l'imitazione di Maurizio Costanzo? No, no Peccazzo, mor mor Godo Cioè, non è Godo, non me ne frega un cazzo, ho mangiato comunque due piatti di pasta a pranzo Mi spiace, ma adoro, non ho detto in verità come ho fatto col cazzo Bravissimo, diglielo, diglielo Diglielo, me ne frego un cazzo In ogni caso Ciao Simo In ogni caso il maestro è comunque rimasto sul metro e settanta Ma perché mi ho obbligato a prendere Mamma mia, perlito, sto scatto, sto metro e se fa andare a pesce che la tengo tutta un muro Mamma mia Ma è proprio sto cazzo, mangi a Dio Vediamo se trovo uno gnomo con il pipo di fuori Per facilitarmi la ricerca, via foto nudes, via nudes, Francesco Adesso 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 Un attimo Ecco, così Noo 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 Noo